Alla prova estrema Fuoco alle polveri C'è troppa potenza Vai vai Jonathan Vai vai Jonathan Dai una sega Come sei in Toscana Dai una sega Sto rocce l'hai fatta Bravo Bravo E' una volta di manto E' una volta di manto che sta testando la tenuta del terreno. Si accomoda bene con la ruota sfruttando anche i millimetri prima di affrontare il gradino si è avvolto in un alone di polvere ma ora ripenterà si appoggia le mani nei fianchi ma è pronto per ripartire bravo bravo vai vai fermoli fermoli la moto si è un bizzarre un po' però diciamo che ce l'ha fatta bravi ragazzi bravo